Iniziamo subito questo video con le 50 frasi consigliate da voi Tanti auguri mamma Buona domenica a tutti Chi va piano, va sano e va lontano Questa sera mangiamo la lasagna Questa sera mangiamo la lasagna Oggi è il mio compleanno Io vivo in Argentina In bocca al lupo Mangia che ti fa bene Mangia che ti fa bene Mangia che ti fa bene Speriamo che vada tutto bene Speriamo che vada tutto bene Speriamo che vada tutto bene Tanti auguri a tutte le mamme Tanti auguri a tutte le mamme Tanti auguri a tutte le mamme La vita è bella e la giornata è stupenda La vita è bella e la giornata è stupenda Voglio comprare una casa tutta per me Voglio comprare una casa tutta per me Questo mese sono ingrassato 10 chili Questo mese sono ingrassato 10 chili Amo la mia Italia Amo la mia Italia Amo la mia Italia Andiamo tutti al mare Andiamo tutti al mare Andiamo tutti al mare Ciao amore Ciao amore come stai? Ciao amore come stai? Sto molto bene Grazie Sto molto bene Grazie Sto molto bene Grazie Io vivo in Italia Tu dove vivi? Io vivo in Italia Tu dove vivi? Io vivo in Italia Tu dove vivi? Io non ho detto niente Io non ho detto niente Chi non risica non rosica Gli alberi sono alti alti e tu sei piccolina Gli alberi sono alti alti e tu sei piccolina Siamo fuori dalla coppa Siamo fuori dalla coppa Non mollare mai perché la vita è bella Non mollare mai perché la vita è bella La classe non è acqua Tranquilla, tutto passerà Ti voglio tanto bene Ti voglio tanto bene Spero di andare presto in Italia Ti scrivo poco ma ti penso tanto Ti scrivo poco ma ti penso tanto Ti scrivo poco ma ti penso tanto Quest'anno voglio ritornare in Italia Mangia, mangia, mangia che ti fa bene Mangia, mangia che ti fa bene Io sono stanco, vado a dormire Io sono stanco, vado a dormire Buon pomeriggio amici miei Buon pomeriggio amici miei Buon pomeriggio amici miei Questa sera mangio la pizza fatta in casa Io vado a fare la spesa Io vado a fare la spesa Tutta la mia famiglia vive in Italia Ti amo da impazzire Tutte le strade portano a Roma Non ho capito niente Non ho capito niente Non ho capito niente Hai sempre ragione tu Aspettami cinque minuti Ho condiviso una bella foto Ho condiviso una bella foto Oggi vado dal dottore Oggi vado dal dottore Oggi vado dal dottore Non ho studiato niente Non ho studiato niente Tutto il giorno bevo il mate Tutto il giorno bevo il mate Canta che ti passa Diceva mio nonno Canta che ti passa Diceva mio nonno La mia ragazza mi ha lasciato Nonostante tutto sono contento Nonostante tutto sono contento Nonostante tutto sono contento Il dollaro è aumentato ancora Il dollaro è aumentato ancora Il dollaro è aumentato ancora Ciao a tutti belli e brutti Ciao a tutti belli e brutti Ciao a tutti belli e brutti Arrivederci amici e amiche Arrivederci amici e amiche Arrivederci amici e amiche Il video finisce qua Ricordatevi di iscrivervi al canale Lasciare un like E condividere con i vostri amici Ciao alla prossima Saluti da Carlos